SINISTRA 2 GINA Al palo, sinistra 4 lunga, sinistra 4 meno lunga e destra 4, 300 Array destra 4 meno, Array destra 4 meno, eh? Destra 4 meno 50, al bidone destra 4, 50 Al muretto tornante sinistro e destra 2 chiude Apre Array il 50 Sinistra 4 E al muretto sinistra 2, 2 tempi, sinistra 2, 2 tempi, eh? Vai 50 Destra 4, 50 Array il tornante destro Bravo In sinistra E sinistra 4 lunga Sinistra 4 lunga, 50 Array destra 3 più E sinistra 2, tempi al muro Attenzione alla sinistra 2 tempi al muro, eh? 20 Destra 2, apre 3 50 Sinistra 4 E al palo stacca sinistra 2 tempi, la seconda stringe, la seconda stringe Destra 3 meno In sinistra, in destra E in sinistra 3 E in destra 4 chiude 3 lunga al bidone 50 Rosso destra 3 meno In sinistra 3, in destra 3, 50 Ai cipressi tornante destro Aspetta voi, sei avanti Vai vai vai, hai cipressi Vai, destra 3, 50 Ai cipressi tornante destro 50 Ai cartelli sinistra 4 Destra In sinistra 3 chiude 2 lunga Chiude 2 lunga E sinistra 4 su Pivio In destra 3 E Array destra 4 50 Array destra 3 In sinistra 4 Sinistra chiude 2 Chiude 2 sul ponte Destra 3 più In sinistra Venti Sinistra 4 50 Array destra 2 Apre 3 lunga Apre 3 lunga Venti destra 4 lunga Al muro sinistra 2 Al muro sinistra 2 Bravo In destra 3 In sinistra 4 In sinistra 4 In destra 4 Arpiri destra 3 Meno meno In sinistra 2 Tempi chiude Due tempi chiude Sinistra 2 Destra 2 Array Destra 2 Array 20 Sinistra 3 lunga In destra 2 lunga Sinistra 3 lunga In destra 2 lunga Bravo In sinistra 50 Array destra 3 In sinistra 4 Array destra 3 Sinistra 4 In sinistra 4 lunga lunga Al casottino Sinistra 3 meno Attenzione al casottino Sinistra 3 meno Destra 3 meno lunga Chiude 2 In sinistra 4 lunga In destra 4 Stacca tornante sinistro Destra 4 E snacca tornante sinistro 20 Sinistra 4 In destra 4 meno E tornante destro 20 Stai largo vai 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 Al bidone sinistra 4 meno In destra E attenzione Tornante sinistro Vai preparala di 100 Subito Vai al bidone Destra 4 meno lunga Meno lunga lunga E subito Array In sinistra 2 chiude Sinistra 2 chiude Attenzione 20 Destra 3 lunga E la subito sinistra 2 E la lunga E la subito sinistra 2 In destra 3 lunga Chiude sporca La chiude sporca In sinistra 2 larga In tornante destro In tornante destro In sinistra 3 Vai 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 In attenzione destra 2 In attenzione sinistra 2 chiude In destra 3 meno A precento vai Al palo sinistra 3 meno E alla casa destra 3 meno lunga 50 Sinistra 3 meno lunga chiude Meno lunga chiude In destra In sinistra 2 In sinistra 2 In sinistra 2 E attenzione destra 2 sporca In sinistra 2 In tornante destro In sinistra 3 meno lunga E attenzione sinistra 2 Molto sporco Molto sporco Molto sporco Vai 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 Al bidone destra 2 In sinistra 4 lunga E sinistra 3 meno In destra 2 chiude stretta Chiude stretta eh In sinistra 3 lunga chiude 2 In sinistra 3 lunga chiude 2 In destra E al bidone destra 2 stacca Al bidone destra 2 stretta stacca In sinistra In sinistra 3 100 Al rosso sinistra 3 meno Chiude 2 In destra 2 gira Attenzione In sinistra 3 meno Vai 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 In destra 3 In sinistra 3